loro altezze reali il conte di Torino e il duca di Bergamo e numerosi generali e gerarchi, il primo tricolore italiano che fu l'insegna di combattimento della legione lombarda di Napoleone nel 1796 è stato per la terza volta tolto dalla nicchia dove è custodito nel castello sforzesco e portato con gli onori militari nella scuola militare di Corso Italia. La cerimonia è riuscita anche quest'anno una chiara manifestazione dello spirito del popolo milanese, orgoglioso di custodire i cimeli sacri del passato storico che testimonia il contributo del popolo di Lombardia all'unità della patria.